Preghiera della Sera Padre Santo e Misericordioso, Tu sei Medico delle anime e dei corpi. Questa sera ti prego, dona sollievo ai malati e conforto ai moribondi. Visita e rinnova tutti gli uomini con la Tua misericordia. Accogli i nostri defunti nella gloriosa schiera dei Santi. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Grazie a tutti.